Il più bello dei mari è quello che non navighiamo. Il più bello dei nostri figli non è ancora cresciuto. I più belli dei nostri giorni non li abbiamo ancora vissuti. È quello che vorrei dirti di più bello. Non te l'ho ancora detto. Amo in te l'avventura della nave che va verso il polo. Amo in te l'audacia dei giocatori delle grandi scoperte. Amo in te le cose lontane. Amo in te l'impossibile. Entro nei tuoi occhi come in un bosco pieno di sole. E sudato, affannato, infuriato, ho la passione del cacciatore per mordere nella tua carne. Amo in te l'impossibile, ma non la disperazione. Nelle mie braccia, tutta nuda la città, la sera, e tu, il tuo chiarore, l'odore dei tuoi capelli si riflettono sul mio viso. Di chi è questo cuore che batte più forte, delle voci e dell'ansito? È tuo, è della città, e della notte, o forse è il mio cuore che batte forte? Dove finisce la notte? Dove comincia la vita? Dove finisce la città? Dove cominci tu? Dove comincio e finisco io stesso? Sei la mia schiavitù, sei la mia libertà, sei la mia carne che brucia come la nuda carne delle notti d'estate. Sei la mia patria, tu. Coi riflessi verdi dei tuoi occhi, tu, alta e vittoriosa, sei la mia nostalgia. Di saperti inaccessibile nel momento stesso in cui ti afferro. Sei la mia ebbrezza non è passata, non posso farmela passare, non voglio farmela passare. La mia testa pesante, i miei ginocchi scorticati, i miei stracci inzaccherati, vado verso la luce che brilla e che si spegne, titubando, cadendo, rialzandomi. Ti amo come se mangiassi il pane spruzzandolo di sale, come se alzandomi la notte bruciante di febbre bevessi l'acqua con le labbra sul rubinetto. Ti amo come guardo il pesante sacco della posta, non so che cosa contenga, da chi, pieno di gioia, pieno di sospetto, agitato. Ti amo come se sorvolassi il mare per la prima volta in aereo. Ti amo come qualcosa che si muove in me quando il crepuscolo scende su Istanbul, poco a poco. Ti amo come se dicessi: Dio sia lodato, sono vivo.